ragazzi, amici di X Games, siamo qui con questa nuova sfida dell'ignoranza che vede me, Sniffling, Bella contro il nostro amico Edom. Bella. Allora, oggi siamo con Al-Rahed contro Al-Urba FC. Io sono Al-Rahed. Queste sono le nuove future squadre di Champions League. Inizia la partita. Mi sento che Do è forte. Peppe, che ne pensi dei padroni di casa? Ronaldinho, La di loro poveri. posizione finale li colloca al sicuro nella parte centrale della classifica. Dopo questa Non stiamo partita neanche facendo il possiamo cominciare campionato, a cosa pianificare vuoi? la prossima stagione. Cosa vuoi? Seriamente. Cioè, stiamo parlando di campionato. Si avvicina là. Oh, allenazzi il dribbling. No, il tuo giocatore non ha corsa. C'è il cross. Buon intervento. Attenzione! Oh! Ma fai schifo, portiere! Edoa! Mi sento che è forte. Come ho detto prima. Edoa! Fa schifo. Vede, fallissimo. Oh, Rosso espulso. Attenzione, Edom per fare indietro. Ma perché? Perché non volevo, non volevo. il portiere deve sul fondo. Ora che sappiamo che sono tutti bassi, proveremo i tiri da lontano. Dalla distanza. Hai visto che bello il simbolo del loro campionato? No! L'hai visto com'era bello? Com'è? Con le scritte criptiche arabe. No, no! Si spinge in avanti. Oh! No! Se li dribbla! Sì! No! No! Sì! C'hai culo, caro. C'hai solo culo. Dio! Raga, è una partita intensa. Sì. Alle conclusioni a rete. Lotta Dite per ne il fate sulla 10 o palla. 3. Sì, ciao. Cross. Chiude bene. Ma No! Oh! Kebab! Che va banando. Per il kebab. Oddio. Smettila, vai a cagnare. Attenzione! Ho capito che Segna! Incredibile giocatore! E fai schifo. E bacia la sua. Sì! Mamma mia. prova a far passare. Guarda che maroccanzono. Minchia, stai sclerando di brutto. Questo è un FIFA Sclerotime. No, non adesso! Sei difesa! Via di qua! Via il pallone. Raga, se pensate che io sto sclerando di brutto, dovevate vedere Edom in una partita che abbiamo fatto senza registrare. Che sclero Sì! era peggio. Sì! No. Ah, che me frega, spazio, basta. Ma segna, No, ho beccato il telecamera. Le intenzioni che finisce ben alto sopra la Ho beccato traversa. il camera. Occasioni come queste non vanno sprecate in questo modo. Vabbè, tanto sono in vantaggio, quindi. No, se ne parla. No, Maroccan! Potrebbe essere Tutto l'ultimo. regolare. Via di qua il pallone. Non finisce sta partita! Bravi! Non fatela finire finché è un pareggio. Sì! Sì! E vince l'Arabia Saudita, la squadra più debole dell'Arabia Saudita. Vabbè, spero che il video vi sia piaciuto. Ricordatevi che il prossimo video è la super finale che ne vale un pacchetto di patatine da valore di €1 della Sancari. Quanto sai me ne devi dare? Vi ne devo dare uno perché io penso di soldi. Vabbè, il risultato è 2-2. Il prossimo sarà quello decisivo che io perderò. Quindi spero che il video vi sia piaciuto. Un saluto da Sniffy, Bella e da Edom. Bella. Alla prossima! Ciao belli!